Siamo davanti agli uomini Ecco l'occhio, occhio Va via, va via, va via Gioca che gliela allunga, bravo Sergio non me li sta Lascia Filippo E dai Stai su, stai su Umberto Su, occhio fuori, bravi, va bene Era fuori gioco, arbitro Un metro C'è stato pure lui Fabio, Fabio Invisi Invisi sulle fasce, non in mezzo Qua, o da qua o da là Non in mezzo No, no, è una cazzata quella